Viaggio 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 Mnuvoloso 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 Giro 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 Raggiungere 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 Pagare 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 Bisogno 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 Esempio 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 Scegliere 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 Albero Senza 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 Viaggio Viaggio Nuvoloso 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 Giro Giro Raggiungere Raggiungere Pagare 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 Scegliere. Albero. Albero. Senza. Senza. Assonnato. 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 Sopravvivenza. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Sciare. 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 Mossa. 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 Ufficio. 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 Grafico. Grafico. Palla. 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 Mercato. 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 Torta. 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 Assonnato. Assonnato. Sopravvivenza. Sopravvivenza. Attività commerciale. Attività commerciale. Sciare. Sciare. Mossa. Mossa. Ufficio. Ufficio. Grafico. Grafico. Palla. Palla. Mercato. Mercato. Torta. Torta. Studia. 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 Presto. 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 Mercato. Mercatore. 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 Ape. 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 Drago Opinione Rapporto Rapporto Scuotere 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 Pieno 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 Significare Studia Studia Presto Presto Marcatore Marcatore Ape Ape Drago Drago Opinione Opinione Rapporto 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 Scuotere Scuotere Pieno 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 Significare Significare Combattimento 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 ingegnere, servizio, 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 nebbia, nebbia, nebbia. Vendere, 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 biblioteca, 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 come, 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 sentire, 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 hanche, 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 pericoloso, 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 combattimento, combattimento, ingegnere, ingegnere, servizio, servizio, nebbia, nebbia, vendere, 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 biblioteca, biblioteca, come, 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 sentire, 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 hanche, hanche, pericoloso, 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 proprio, Proprio. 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 Farbiti. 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 Miele. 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 Attività. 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 Passaggio. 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 Pianista. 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 conservare impressionare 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 notte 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 il giro il giro il giro proprio proprio forbici forbici miele miele attività attività passaggio passaggio pianista pianista conservare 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 impressionare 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 notte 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 il giro il giro il giro freddo lungo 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 messaggio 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 Sinistra Uovo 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 Portafortuna Sembre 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 Angolo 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 Aereo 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 Poesia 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 Messaggio Messaggio Sinistra Sinistra Uovo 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 Portafortuna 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 Aereo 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 Poesia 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 Animale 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 All di fuori All di fuori All di fuori Intelligente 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 capo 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 fresco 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 vero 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 medicina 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 cuore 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 un altro un altro un altro costruzione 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 Animale Animale Al di fuori Al di fuori Intelligente Intelligente Capo Capo Fresco Fresco Vero Vero Medicina Medicina Cuore Cuore Un altro Un altro Costruzione Costruzione Internet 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 Rallegrare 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 Cercare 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 cartolina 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 blu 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 perchè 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle asciutto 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 space shuttle space shuttle space shuttle asciutto passaporto saltare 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 Internet Rallegrare Rallegrare Cercare Cartolina Blu Blu Perché Perché Space Shuttle Space Shuttle Asciutto Asciutto Passaporto Passaporto Saltare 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 Favola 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 Caccia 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 Itinerario Itinerario Fatto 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 combattente soldato soldato rosa rosa coraggioso coraggioso costruire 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 benvenuto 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 favola favola caccia caccia itinerario itinerario fatto fatto combattente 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 coraggioso coraggioso costruire costruire benvenuto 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 informazione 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 dimenticare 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 quartiere bloccare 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 centro commerciale centro commerciale scoprire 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 modificare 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 giù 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 13 13 13 13 15 rispetto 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 informazione informazione dimenticare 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 quartiere quartiere bloccare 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 centro commerciale centro commerciale scoprire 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 modificare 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 giù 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 tredici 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 rispetto rispetto segreto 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 Angelo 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 Incontro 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 Mite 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 Coda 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 Salute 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 Storico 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 Difficile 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 Trigere giorno Frigiere Friggere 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 Ghiglio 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 Segreto Segreto Angelo Angelo Incontro Incontro Mite Mite Coda Coda Salute Storico Storico Difficile Difficile Friggere Friggere Ghiglio Ghiglio Cura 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 Ferrovia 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 Maschio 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 Orgoglioso. Immaginare. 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 Solido. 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 Raccogliere. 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 Cameriere. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Cura. Cura. Ferrovia. Ferrovia. Maschio. Maschio. Squillare. Squillare. Orgoglioso. Orgoglioso. Immaginare. Immaginare. Solido. Solido. Raccogliere. Raccogliere. Cameriere. Cameriere. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Stupefacente. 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 Personaggio. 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 Madre. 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 Lunar. Luna. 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 Buio. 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 Stasera Corridore Corridore Far cadere Far cadere Lento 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 Essere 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 Madre Luna Luna Buio Buio Stasera Stasera Persona Corridore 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 Essere Ciotola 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 Manifesto Manifesto Bruciare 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 Ancora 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 Maestro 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 Avanti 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 Avvocato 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 Danno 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 Spazio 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 punto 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 ciotola ciotola manifesto manifesto bruciare bruciare ancora ancora maestro maestro avanti avanti avvocato avvocato danno danno spazio spazio punto punto promemoria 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 ragionare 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 Impiegato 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 Programma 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 Scorta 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 Riciclare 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 Alimentazione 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 Famoso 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 Promemoria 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 Classico Classico Ragionare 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 Impiegato Impiegato Programma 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 Scorta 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 Programma Riciclare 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 Alimentazione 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 Famoso Famoso La La Neve La Neve Ragazzo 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 Chiesa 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 Grande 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 fortunato fortunato obiettivo obiettivo strada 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 giallo giallo collegare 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 fallire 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 semplice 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 ragazzo ragazzo chiesa grande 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 fortunato fortunato obiettivo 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 strada strada giallo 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 collegare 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 fallire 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 semplice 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 plastica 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 midol ridere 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 i soldi i soldi i soldi posare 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 mais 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 permettere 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato caldo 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 io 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 inviare inviare plastica plastica ridere ridere i soldi i soldi posare posare mais mais permettere permettere cartone animato cartone animato caldo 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 io io lato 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 metà telescopes telescopio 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 RUMORE RUMORE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE TOTALE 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 TUPACZO DI NEVE TUPACZO DI NEVE TUPACZO DI NEVE TUPACZO DI NEVE QUALCHE VOLTA QUALCHE VOLTA QUALCHE VOLTA QUALCHE VOLTA SALUTARE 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 LATO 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 METÀ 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 TELESCOPIO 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 GENERALMENTE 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 RUMORE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE TOTALE TOTALE TUPACZO DI NEVE TUPACZO DI NEVE Qualche volta Qualche volta Salutare Salutare Simpatico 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 Attore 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Preferito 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Aquilone Presidente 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 Roccia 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 Is Selvaggio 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 diventare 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 simpatico simpatico attore tempo meteorologico preferito me stessa me stessa aquilone aquilone presidente presidente roccia roccia selvaggio selvaggio diventare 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 marrone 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato lontano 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 appena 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 lontano bottegaio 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 fritta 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 venire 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 luce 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 fa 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 marrone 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato appena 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 giro turistico giro turistico giro turistico bottegaio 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 fritta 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 venire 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 luce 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 rilassare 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 calendario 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 Fumo Già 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 Nebbioso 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 Noi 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 Neboso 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 Bianca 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 Intelligente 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 Rilassare Rilassare Calendario Calendario Fumo Fumo Già Nebbioso Nebbioso Noi Noi Nevoso Nevoso Tigre Tigre Bianca Bianca Intelligente Intelligente Autista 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 Esame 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 Hamburger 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 Accadere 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 Dipingere Vestito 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 Invitare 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 Dritto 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 Pochi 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 Esame Esame Hamburger Hamburger Accadere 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 Dipingere Dipingere Vestito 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 Invitare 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 Dritto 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 Pochi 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 Pianeta Pianeta Cane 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 Importante Rettangolo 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 Evento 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 Talla Taglia Ambiente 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 Sussurro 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo essere d'accordo cane cane importante rettangolo rettangolo domanda domanda evento evento eccellente eccellente taglia taglia ambiente ambiente sussurro sussurro essere d'accordo cielo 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 mattina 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 volontario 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 principale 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 tom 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 Sito web Mettere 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 Cielo Cielo Mattina Volontario Principale Tomba Che cola Che cola Inventare Inventare Banana Banana Sito web Sito web Mettere Mettere Orecchio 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 Tenere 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 Cavallo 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 Ordine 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 Parete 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 nube scienziato scienziato rifiuto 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 cucinare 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 orecchio orecchio tenere tenere sopra sopra cavallo cavallo ordine ordine parete parete nu nube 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 scienziato scienziato rtiuto rifiuto cucinare cucinare nato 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 ascolta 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 sicurezza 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 terra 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 veloce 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 nessuno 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 e e e e e e tu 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 ti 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 Ricorda. Buco. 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 Nato. Nato. Ascolta. Ascolta. Sicurezza. Sicurezza. Terra. Terra. Veloce. Veloce. Nessuno. Nessuno. E. E. Tu. Tu. Ricorda. Ricorda. Buco. Buco. Temperatura. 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 Artista. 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 Morbido. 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 Museo. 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 Solitario. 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 Come. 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 Costoso. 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 futuro futuro tutti tutti insieme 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 temperatura temperatura artista morbido morbido museo museo solitario solitario come come costoso costoso futuro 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 tutti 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 insieme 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 differenza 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 comunicare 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 banca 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 macchina biglietto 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 dentista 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 Debole Elettronico Elettronico Insetto Genere Genere Differenza Differenza Comunicare Comunicare Banca Banca Macchina Macchina Biglietto Biglietto Dentista Dentista Debole Debole Elettronico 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 Genere Genere Sicuro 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 Dio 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 astuccio popolare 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 fratello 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 sicuro sicuro dio dio taglio di capelli taglio di capelli ventoso ventoso bere bere mentre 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 astuccio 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 di popolare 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 fratello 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 galleggiante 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 maglietta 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 presto Presto Pasto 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 avere speciale salvare percento per cento durante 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 per cento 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 Per cento, per cento, durante, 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 diligente, diligente, fuoco. Spingere, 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 spingere. Chiaro. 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 Tacchino. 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 Introdurre. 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 Vedere. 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 Natura. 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 Mostrare. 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 Onesto. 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 dramma strano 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 spingere spingere chiaro chiaro tacchino tacchino introdurre introdurre vedere vedere natura natura mostrare mostrare onesto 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 dramma dramma strano strano uomo d'affari uomo d'affari Uomo d'affari Tavola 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 Fortuna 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 Divestente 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 Parco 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 Cerchio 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 Città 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 Moglie Ciclo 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 Riso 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Tavola Tavola Fortuna Fortuna Divertente Divertente Parco Parco Cerchio Cerchio Città Città Moglie Moglie Ciclo Ciclo Riso Riso Negozio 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 Forte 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 Pianta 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 Secchio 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Perdere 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 Elemosinare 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 bello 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 Asia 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 negozio negozio forte forte pianta pianta secchio secchio ritorno ritorno perdere perdere partire partire elemosinare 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 bello bello Asia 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 programmatore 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 Pilota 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 Posta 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 Isola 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 Scusa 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 prestare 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 passato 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 vacanza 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 soleggiato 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 nulla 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 programmatore programmatore pilota pilota posta posta isola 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 scusa scusa prestare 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 passato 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 scusa sare risposta spesso scusa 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 Ciao Perdere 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 Nascondere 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 Credere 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 Nome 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 Attraverso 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 Impostato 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 Indiano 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 Luminoso Luminosa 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 davanti ciao ciao perdere perdere nascondere nascondere credere credere nome nome attraverso attraverso impostato impostato indiano indiano luminosa luminosa davanti davanti traffico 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 violento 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 lezione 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 riga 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 gettare gettare qui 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 a partire a partire dal nel a partire dal nel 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 sapone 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 che lezione i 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 dal a partire dal nel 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 sapone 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 dai un'occhiata dai un'occhiata click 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 il giocare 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 buco GIOCARE SUGGERIRE LA MINESTRA LA MINESTRA VINCERE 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 NUOVO NUOVO CAPITALE CAPITALE STRANIERO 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 POVERO POVERO CLICK CLICK GIOCARE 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 SUGGERIRE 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 LA MINESTRA LA MINESTRA LA MINESTRA VINCERE VINCERE NUOVO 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 STRANIERO STRANIERO POVERO POVERO CATTURARE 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 GIOCATTURARE GIOCATTOLUO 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 sembrare obbedire veicolo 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 scienza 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 altro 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 scivolare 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 casco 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 sottrarre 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 giocattolo giocattolo sembrare sembrare obbedire obbedire sottrarre veicolo sottrarre veicolo Scivolare Casco Casco Sottrarre Sottrarre Simbolo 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 Elettrico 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 Proprietario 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 Piangere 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 Direttore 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 Grazie. Su. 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 Lieto. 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 Posto. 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 Simbolo. Simbolo. Elettrico. Elettrico. Proprietario. Proprietario. Piangere. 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 Inquinare. Inquinare. Direttore. Direttore. Grazie. Grazie. Su. Su. Lieto. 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 Posto. Posto. Ricco. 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 Bene. Bene Bene Classe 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 Amico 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 Regina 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 Mezzo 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 Per A A A A A Piovoso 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 Gamba Gamba Ricco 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 Amico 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 Piovoso Gamba